Titolo Smorfia Vai, vai A me la scienzia Tratti, ratti, gratti Tratti, ratti, gratti Ok, questa qua si crede che lo muove solo lei Cime, rime, ha sue fazioni divine Le prendo e le scarto come le cartine Rumore osmosi, collane sulla testa di questi rissosi Attenzione, attenzione, attenzione Mangio quando sono fuori dal rione Testone, coglione Picchio su un albero di trasmissione Picchio su un albero di bombolone Aia, aia, aia Questa cornice si confessa Soffio su questa minestra Soffio su questa minestra Impulsi dietro un'unghiettina Capelli dentro questa falsa rima Titano, corsetto La luce dentro questo motivetto Sbam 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 Grazie a tutti